Musica I Love El Nido Sì, sono arrivato nella mia vloggeria! Ciao! Ciao ragazzi! Welcome to NMCN Filmer Bar! Sì, sì, sì. Pag andando! Dito nemmeno. Oh! Ah, tourist information! Oh, ma, Buongiorno! Welcome! Buongiorno! Buongiorno! Ma, ma, Grazie a tutti. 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 Bye bye. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. Ciao. Grazie a tutti. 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 Ciao. Grazie a tutti. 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 a tutti.